L'alba quanto sputa il sole, l'anella abruzzo è tutto dolore. Le prosperose campagnole ricoprono la barri in più. Campagnola vieni qua che ti voglio raccontare tutto quello che si fa nella città. Se canta la tua voce è un'armonia di pace. E che ci dici se vuoi vivere, felici devi vivere qua su. Can, can, canta, canta, canta. Accomo che non? Accomo che non?